bentrovati al Borsino del Vino. Eccoci al nuovo appuntamento con le realtà enologiche siciliane di maggior spicco che esprimono qualità in bottiglia e il giusto valore medio di mercato, suggerendovi anche il perfetto abbinamento ai vini scelti. Il vino bianco che vi proponiamo è un blend tra l'Insolia e lo Chardonnay. In tanti bianchi isolani, il vitigno autoctono Insolia è sorretto perfettamente dall'internazionale Chardonnay, che apporta note gustative e olfattive di sicuro interesse. Il vino, Le Clan bianco, è il frutto del lavoro dell'enologo Vincenzo Nicoli. Le uve sono prodotte nei terreni del comprensorio trapanese, su colline di carattere argilloso e sabbioso. Dal giusto colore paglierino al naso mostra sentori floreali e fruttati. In bocca sentori piacevolmente freschi e sapidi e di giusta persistenza. Per questo è ideale in abbinamento a primi piatti a base di mare e a pesce al forno. Il suo valore medio di mercato è intorno ai 7 euro. Il vino rosso scelto è un frappato in purezza, vitigno dal carattere particolare. Il frappato, di origine spagnola, è giunto in Sicilia ed ha trovato il suo habitat ottimale in alcune zone peculiari dell'isola, in particolare nei terreni di Ragusa e Siracusa. Il vino che vi proponiamo ci è particolarmente piaciuto. Il suo nome è Il Frappato ed è prodotto da Arianna Occhipinti nei terreni in provincia di Ragusa. Il vino mostra caratteristiche del tutto particolari, sin dal colore: rubino con riflessi porpora. Al naso ed in bocca esprime caratteristiche di frutto fresco, sentori speziati e piacevolissima mineralità. Ideali in abbinamento a piatti a base di verdure, a primi piatti elaborati di pesce e a formaggi di media stagionatura. Il suo valore medio di mercato è di euro 18 a bottiglia. Il Borsino del Vino torna come ogni settimana venerdì all'interno del telegiornale TV News. Continuate a darci i vostri suggerimenti al nostro indirizzo di posta elettronica borsinodelvino@email.it. Vi ricordiamo che è possibile rivedere le puntate precedenti collegandovi sul sito winerealitywordpress.com.